La disfida della giustizia. Il Nord-Est scende in guerra contro il caos magistrati. Il governatore Luca Zaia appoggia la rabbia degli avvocati che protestano contro il governo. La piaga non è nuova, ma fa più male del solito. I tribunali affondano nelle sabbie mobili della lentezza e dei ritardi. Manca personale, mancano giudici. 1335 posti vacanti in Italia e il Veneto non fa eccezione, fermo alle piante organiche degli anni 70. Servirebbero 23 toghe e invece niente. Quando arrivano 69 nuovi magistrati, il Ministero ne manda 6 a Spoleto e 63 a Napoli Nord, dove tra l'altro il nuovo tribunale nemmeno c'è. Uno scandalo che purtroppo era abbastanza preannunciato, dobbiamo dirlo, era il timore che noi avevamo di veder risolvere così gli interventi sulla riforma della giustizia nell'assetto degli uffici giudiziari. Per questo ufficio penso che forse qualche magistrato in più non guasterebbe, in relazione anche alla qualità del lavoro che vedo pervenire all'ufficio. In Veneto questo colpo è un terremoto che sconquassa il mondo della giustizia. Sono anni che gli economisti denunciano che la lentezza dei processi tiene lontani gli investitori perché nessuno scommette là dove non ci sono regole certe. Ed è per questo che a Nord-Est, dove la crisi sta smantellando la locomotiva economica degli anni del boom, la decadenza della giustizia è ancora più dolorosa. A Venezia le udienze civili vengono rinviate, in qualche caso limite, al 2018. A Vicenza, la capitale dell'oro che negli anni 90 esportava da sola più della Grecia, ci sono solo 2 giudici del lavoro. Insomma, se la giustizia è una vite, fondamentale nel meccanismo della produzione e del commercio, ad allentarla si rischia che vada tutto a pezzi. Ecco perché il governatore veneto è insorto. Lo Stato ci impone una pressione fiscale al 68% con un saldo attivo di 18 miliardi all'anno e poi ci lascia senza aiuti alle imprese e al lavoro e adesso, anche senza giustizia, mi pare che la misura sia colma. Luca Zaia così sposa la protesta dell'Unione Triveneta dei Consigli dell'Ordine degli Avvocati, che ha presentato un ricorso al TAR del Lazio per chiedere l'immediato annullamento della spartizione delle nuove toghe. L'avvocatura non si rassegna a dover accettare scelte perdenti nella riorganizzazione del sistema giustizia e nello spirito che deve ispirare le riforme.